Eccoci alla seconda domenica di Avvento, sempre in compagnia di Giuseppe. Vedete, ci sono 2 candele accese nella nostra corona di Avvento, ai piedi del Santo a cui abbiamo affidato il nostro cammino. Questa volta vogliamo guardare a Giuseppe come all'uomo della speranza. La settimana scorsa lo abbiamo ricordato come l'uomo dei sogni, o meglio, l'uomo che ha accolto in sé il sogno di Dio. E in questa settimana invece guardiamo a lui come colui che ha saputo trasformare i sogni in speranza, in apertura verso il futuro. Quanto bisogno ha il nostro mondo di speranza, ma non solo il mondo in generale, cari ragazzi, provate a pensare anche voi. Quante volte ci dite abbiamo bisogno di sperare che ad esempio tutto questo cambi, che non ci sia più il Covid, che ci possiamo ritrovare, che possiamo stare sereni, che non dobbiamo più utilizzare tutti gli strumenti di protezione che la pandemia ci impone. Ma proviamo a pensare anche alle speranze del mondo. Proviamo a pensare alle speranze di chi magari vogliamo beneficare con la nostra scatola regalo o con i pannolini che vogliamo regalare ai bambini. Quante speranze quelle persone nutrono. Oppure pensiamo ai tanti migranti che premono ai confini del nostro continente, che attraversano il Mare Nostrum, il Mediterraneo, in cerca di speranza. Sì, Giuseppe ci invita a guardare oltre e soprattutto a fidarci di Dio. Perché Dio, come ci ricorda il profeta Isaia nelle letture di queste domeniche del tempo di Avvento, ha un disegno di bene per tutta l'umanità e ci invita appunto attraverso la speranza a non lasciarci cadere le braccia, ma a camminare con costanza, con impegno, con il desiderio di bene che portiamo nel cuore. Caro Giuseppe, aiutaci ad alimentare la lampada della speranza, quella lampada che tu tieni in mano, che riscalda il tuo cuore e che ti ha aiutato a guardare al futuro tuo, di Maria e di Gesù, con tanta gioia e con tanta luminosità nel volto e nel cuore. Aiutaci a tenere accesa la lanterna della speranza, perché possiamo essere protagonisti del nostro futuro, perché possiamo fare scelte di bene per la nostra vita e per la vita degli altri. Aiutaci, caro Giuseppe, a prepararci bene a questo Natale, perché sia un Natale di speranza per i nostri cari e per tutte le persone che portiamo nel cuore. Grazie Giuseppe, perché tu non hai avuto paura. Non hai avuto paura di sperare anche quando sei stato costretto ad abbandonare la tua casa, a fuggire in Egitto. Non hai avuto paura neanche quando Dio ti ha rivelato che tu eri parte di un disegno più grande del tuo. Grazie Giuseppe. Ci vediamo la settimana prossima anche con voi, cari ragazzi, cari genitori e cari colleghi. Buona seconda settimana di Avvento in compagnia anche di Maria che l'8 dicembre celebriamo come l'Immacolata, facendo festa e ringraziando il Signore per avercela donata come modello e come mamma.